oh, io mi chiedo e che ha vinto? eh che ha vinto? eh che ha vinto? che ha vinto? ma non. che vado? che vado? ahahah, è quel polletto e quel polletto nooo pollettino, pollettino dai cantare la canzone un balletto che facciamo negli spogliatoi fammi vedere valla ah già un balletto di oggi vai musica ahahah